-6, il countdown è partito, il 30 giugno scade infatti il termine per provvedere all'iscrizione alla prossima stagione in Lega Pro, ma in casa Acragas regna il silenzio e gli appelli lanciati da Alessi e Giavarini, se non dovessero essere raccolti tempestivamente, rischiano di aprire scenari poco confortanti per il futuro bianco-azzurro e la tifoseria non sta con le mani in mano, i supporters acragantini tornano ad alzare la voce dopo il sit-in di qualche giorno fa. Il delicato momento in cui si trova la nostra amata Acragas si legge in una nota: dopo aver lottato e conquistato la meritata salvezza, ci spinge a manifestare il nostro attaccamento al gigante e a testimoniare ai presidenti Giavarini ed Alessi, agli altri soci, al mister, ai giocatori e agli sponsor che non sono soli, che noi siamo al loro fianco, pronti ad intraprendere qualsiasi iniziativa per sostenere il club. I tifosi biancoazzurri si sono dati appuntamento per martedì prossimo alle 20:30 presso lo Stadio Saneto, lato Curva Nord. E intanto la domanda ricorrente in questi giorni è: cosa farà il tecnico di Napoli? E la priorità è Agrigento. Io non nascondo che ho avuto delle altre chiamate, altre squadre. E questo è grazie al lavoro che ho fatto ad Agrigento, grazie ai miei ragazzi che mi hanno messo in una posizione dove magari qualcuno ha potuto pensare a me. Però io mi reputo una persona seria, corretta. Ho detto al presidente Alessi che la priorità mia era Agrigento perché ho un senso rispetto. Diciamo come posso dire? Rispetto. Di rispetto verso queste persone che hanno creduto in me, incominciando da Tirri che mi ha portato, al presidente Alessi, al proprietario, diciamo, a Giavarini, che è una persona che, anche se ho avuto modo di parlarci poco, però è una persona con la forza di questa società. Grazie, no, io sono andato benissimo, io ho vinto un campionato, mi sono salvato quell'anno scorso, nonostante l'inizio che magari qualcuno poteva prendermi in giro con l'asino o qualcuno che propone allenatori, che tuttora lo fa, io mi vergognerei, però io sono una persona vera. Agrigento per me ha un valore importante. Sicuramente io sono ambizioso, ma non voglio fare il passo più grande della mia gamba perché ogni stagione ha un'esperienza e dove devo crescere. Io sono una persona, ripeto, umile, spero di arrivare a una promessa che ho fatto a mia madre, di arrivare sempre più in alto possibile, ci arriverò, ma c'ho bisogno del tempo, io non ho bisogno di arrivare subito. Per me Agrigento è un punto dove io posso e voglio ritornare.